ecco l'errore ecco l'errore da davanti sta arrivando qua per noi l'errore che non volevi mai l'errore che non volevi mai l'errore che non volevi mai sta arrivando per noi sta arrivando per noi eccolo, eccolo Qua patellini la volta vola la vola volerà e nessuno marcherà tu, tu, tu bravo sensuale però eh bravo vecchio adesso vado dall'algida i tortellini io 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 lasci di cappelletti lasci di cappelletti esatto qualcuno vuole le cappelletti io un po' un po' subito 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 un po' un po' un po' chiudi la bocca chiudi la bocca un po' no io sono blu sangue come i nobili no quello quello veramente no poi bello Sinistra, sinistra, dai! Lungo regalo. Ce l'avevamo parlato la settimana prima, la settimana prima. Lui è quella che viene da cibo, se viene da cibo. No! Lui è buono, lì lo cibo. Lui è l'usso, il sim хочется da tornare a scuola. No, non è l'usso, non è l'usso. 5. Sinistra, 9. Sinistra, 7. Sinistra, 7. Sinistra. app 그러� Reese. Buon diger Non cazzo l'ho messo. Poi vedendo le cose gli additi. Non sento? Vive Roberto! Tuo l'osco! Tuo l'osco! Ho tirato una segata, vengono giù! Quanto è tirato una fega, vengono! Verso, l'osco! Ho detto che è stato... Oh! Oh! Eeeeh! Sto forte! La sente, vengono! Votete, votete! Sinistra! Mi senti? Una! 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 Dazzo! Leo, Leo! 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 Dazzo! Dazzo uno! Mi sembrava, mi sembrava... Oh, Bruno! Oh, Bruno! Oh, Bruno! Oh, Bruno! ... E' un po' di stile, così stupido! Non è un po' di stile! E' un po' di stile! E' vero almeno 10 mila polo... ...vengono amici... ... è un problema di schiena è un problema di schiena ho avuto i calcoli sei il mio idolo no ho fatto una moscia strana andiamo chiuso i non sono ho fatto già fish guardalo guardalo come fai sarebbe stato assurdo dai l'ha ㅋㅋㅋ dei due però non mi sembra che corra ma la discona è un pene, non mi sembra che lo discona ah perfetto, c'è l'ortopedica oggi in un negozio si dà una mano, la chiamano, arrivano la chiamano, buca usiamo lo stato di papà Sì, è stato un po' di capire. Locale, locale, locale! Uomo, uomo destra, uomo destra, uomo destra! Come se la cavano dello stretto! Ecco! Dai, cazzo! Dai, cazzo! Stai studiando? Sì. Ma voi siete iscritti? Io mi sono appena disiscritto l'altro giorno. Lasso, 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 lasso! Mi ho fagato per tre o quattro minuti. Quello non dirò la telecamera. Guardate, io mi sono disiscritto ma voi scrivete. Buona! Scego! Giù, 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 giù! Ma è matto un po' di più! Matto, vicini, vedi! Escludi, matto! Escludi, matto! Ehi, matto! Ehi, matto! Ehi, matto! il video al video vecchio col pulmino così ha detto che lui è uscito a fumarsi una paglia si è uscito a fumarsi una paglia dopo Mastro e non so chi sono andati a calcio solo perché c'è una maglia 6 volte più grossa di quella che dovreste avere la paglia ma quanto è grosso? a dormire su una banca a 40 gradi d'estate aperta conto che il tuo giornale va al tipo 35 ore 65 ore raga state parlando di una state parlando di una che è partito è partito da Perth da Sidney per Van Gogh primo scalo è partito dall'ostracco un cannone allora ti prendono e ti slincia l'intervento e come ha risolto non l'hanno cercato e l'hanno portato Van Gogh usciti sopra tutto a esatto è partito australico è un po' strettina con te è un po' strettina D'amore Banello non vediamo mai di Mieco e Mabro poi questo forse Mieco sono 1500 Sì, ma non è che io c'ho la preghetta da coppia tutto, no. Cazzo, te ne frega! Io voglio fare il contegno. Dai Giuliani, resisti! Raga, questi bambats ha la cappa carichissima. Ho sempre fatto il loro mezzo-proccio. Ho sempre fatto la loro bottiglia, ma ho imparato a farlo bene. Oh, Kerry, magari alta le braccia! Fai vedere che sei libero! Kerry, usa la voce! Non andare indietro! Non andare indietro! Vai più su! Vai in meta! Sei libero! Guarda! Abri! Oh! È la presidenza! Oh! Cioè, ci voleva tanto! Non stai sudando! Oh! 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 Ciao! Oh! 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 support european ultimate subscribe to fancy support european ultimate subscribe to fancy lorenzo turci nicola marconi sebastian rosso segnatemi questi nomi guarda com'è citato guarda com'è citato coppi quando sente questi nomi è lì che segna e sta segnando ti compro la fanta ultimate l'anno prossimo stambi la certo che stambi la certo ci vuole qualcuno che ci stia il po' di coglione garry sono sei buccio completamente regali la opinione un perrito per me due passaggi c'è lo sparo un po' di ciocco credo ecco che gli fa la difesa non è sei passato ai cappellini già guarda è salito in massima stavanti è salito in massima non fotti col castello non fotti col castello non fotti col castello guarda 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 è finito i soldi guarda vai e continua guarda guarda no eh te comunque bruno fa quelle storie, lì sei maestro visto che ti hanno fatto gli highlight per la tua azione personale la vecchia ha iniziato dalla sua enzompia usciva il rovescio in punta di piedi contro vento non è troppo tabacco su quante veramente vicini? grande pergi grande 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 bravo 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 Dai, corre! Io comunque a Cioppo sono superiore a leggere, voglio che screazze un po' di silenzio. Oh, finalmente un po' di silenzio. Cioppo! Non sono lo stesso coloro dei capelli di Broly, questo... Cioppo! Adesso! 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 Oh! Andare, parla! Ciocchi! Ciocchi! Dio! Dio! C'è un caglione! C'è un caglione! E' tormentato! Fa un partino! Guarda, Tommy! E' prima perciò che tu fatti, vuoi, qua. Siete e cinque strada! Roini! ti rimini ti rimini ti rimini ti rimini dai ragazzi su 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 larghi larghi su una una anche io prendi mano sui sui guarda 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 dietro dai giù giù dai dai guarda parola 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 pare ok bravo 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 bimbi bravo bimbi bravo bimbi bravo bimbi bravo bimbi bimbi è il secondo che fai vieni da solo oh mio dio è saltato su ma chi è questo? una volta ecco la rega ecco la rega ma lo stesso che ne ha fati due due in una partita o lo stesso che ne ha fati due due in una partita o lo stesso due in una partita l'altro qua si è saltato ma la rega Eccolo! Sì! State parte! Chiama Leo, chiama! Non è regala merda! Che fai a giocare il Paese più buono! No, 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 no! Poi diventa un bravo! E no, mano! No, no! No! Dai, no, no! Dai, no, no! Sì, te li dico a me! Dobbio, già più caldo! dai dai su con le teste dai Giuliani come mangiare? come mangiare? come mangiare? hai le unghie larghissime ma sei strano io devo stare a rubare penso che sei con i piedi come le pare studente come le palle bravo Leo dai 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 bravo Pazza uno vengo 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 dai coach solo perchè giochi vengo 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 dai coach solo perchè gioca da sei mesi chi? oh coach gioca da quattro anni dai coach dai che gli ho detto? dallo su dallo su dallo su dallo su dai bravo bravo da rega partire dai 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 6 ora Come? Però basta ancora non stai venendo il po' poi in zelo. Dire, dire, dire! Sì! Va bhandicolo! La città è la miniglia! prima li devo parlare dopo 30 secondi stai fuori di fianco a lui si! Furgare! Furgare! di questo te stupare? a callezza no ahahah c'è sempre il capello bravo bravo let's get you continue a disimilarli a 3-4 potremmo avere oh, 20-12 e dopo di guard ma difende ma che lunga Fizz l'arca spettacolo oh non è così no, veramente uff mamma mia si abbassa sempre di più questo discere oh così però dai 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 E' libero! Sto facendo il break! Vai, vai, vai! Torna! Vai giù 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 giù! Non tagliare! Sto facendo un break. Adesso. Non è così? Ma così? Lo vuoi? E lui non lo vuole. perché tu si vuole talmente lento che è quella la sua figura tu non pensi che stiamo a scala perché è troppo lento non sembra sia fatto la città è esattamente uguale come i registi di calcio che riescono a fare la città è la città scop! scop! go! chi partiva? come le hai dato? non lo so io comunque Reco è Danesici cosa cazzo fai? i Danesici sono spugato la luce mi ha spugato perché non la sua squadra 4, 5, 1, 3, 2 non pagli a dire scusa vado, come cazzo fai? comprati la 5, la metti in camera 5 5 ma ci fai la città ferocious no, ferocious ci siamo a te te lo città a lei poi le foto sono di tutti si un problema mi seguo mi seguo mi seguo mi seguo mi seguo mi seguo E' una mia! Cosa,ì, fa, sia! Beh! Conti verso! Vesso! Vesso! Si, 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 si! Vesso! Vai, vanno, vanno! Vai, vanno! Eccolo! Peraltro... Non lo so, non lo so No, non lo so Cos'è dicevi? Non lo so Arriviamo, arriviamo, arriviamo Secondo me Se lavorano bene dovrebbero ridurre le Ma mai mi prende più nessuno Un po' perchè dai si vuole a lavorare in Europa Un po' perchè sinceramente La distra L'anno scorso è stato anche un festival della cannabis qua Sì Sarà venuto anche qualche fascio da predappio secondo me No, dici No, no È un falso mito, secondo me fumano anche loro Non lo so Non lo so Non lo so Non lo so Giulio stringiti Giulio stringiti Giulio Giulio Eccolo, eccolo Giulio Eccolo, eccolo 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 Uno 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 Sì, dai, dai, dai! Mi mette i reni! Dai, migo! Dai! Sende a tutto questo, vecchio! Sì, grade, giù, giù! Sono cattivi, sei cattivi! Dai, dai! Dai, dai, dai! Dai, dai, dai! Dai, dai, dai! Stringere! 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 Dai! Edo! Edo! Dai, dai! A difesto! A difesto! Oh! Bello questo! Ma cosa guardi il trenore? E' una festa bellissima! Grazie! Buongiorno! Oh! Taz! Ui! 2015 2016 europei! Gengetto affermatori! Io arrivo a... Per lì, Gengetto! Sì, sì, sì! Sì, sì, sì! Postanza era... Io! Un zio! Gengetto! Rocio! Oh! Che metto toghi! A profumo! Bello! Eh! Bello! Bravo! Cazzo e mangio sul verso! Pura! Aaah! Pura! Aaaaaah! Oh! Ok! Bravo! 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 MIG dai un commento a caldo! 5 minuti, 5 minuti! Guarda la curva Baldo! ..facca! grazie va andrew va andrew va andrew scikassino Non è finita, finché non è finita, non è finita, finché non è finita. Mi sembrano un po' più moderni. Ecco uno! Ecco uno! Ecco uno! Bravo! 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 Bravo Time is over, è ai 13 È ai 13 13, 13 È fatta È 0 Difference 1, 0 5 Ho preso dello spettro! Ho preso dello spettro! Ho preso dello spettro! Ho preso! Let's go 0! Let's go 0! Bego! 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 Tuo! Sulla presa! Il disco torna! Come è successo? Come è successo? Come è successo? Vai! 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 Non c'era il mano! Ehi! I dueci unici per chi? Vesco! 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 Bego! Bego! Non ci nascondiamo! Non ci nascondiamo! Attaccarsi! Attaccarsi! Vesco! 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 Con lo scorto! Sì! Vai Vano! Vai! Solo al tuo verso! Solo al verso! Mordito! Verso! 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 Pass! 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 Guarda alto! Ah! Si! Non è stato niente! La volta! Un po' troppo senza! Verso! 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 Torna Castel! Vieni! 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 Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Edo, Edo! Edo, Edo! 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 Edo!